Dal ponte di poppa fioriva una vegetazione di cemento. Le ciminiere bianche e rosse delle acciaierie svettavano immobili come alberi nel buio di quel tardo pomeriggio di dicembre. Sulla costa solo altre 3 gru a riposo, le giraffe a 2 teste, come Lucia aveva definito qualche ora prima i rimorchi del porto, un'antenna di 20 metri a cui si erano agganciate come cozze un'infinità di parabole, e un faro moderno di imponente brutalità. Tutto attorno a loro nuotava un mare nero e indistinto. Nessuno aveva il coraggio di parlare. Era giunta voce che da un momento all'altro avremmo mollato gli ormeggi, ma nessuno più era disposto a lasciarsi illudere da falsi arrusti. L'attesa sembrava bastare a se stessa. Un marinaio di terra urlava ad un suo collega chi avesse effettuato l'attracco, ma questi dava l'impressione di essere sordo o di interessarsi unicamente alla contemplazione del mare. «Vito!» si continuava a sentire come un eco arrabbiato. Vito, il marinaio della banchina, teneva in mano una di quelle gigantesche cime dei traghetti e, grande e grosso qual era, sembrava stesse trattenendo a sé l'intera imbarcazione da solo, ma con la tranquillità con cui un bambino stringe un palloncino. «Vito!» Avevo fatto notare questa cosa a Lucia, che rise di gusto. Poco dopo la sorpresi affascinarsi da quell'omone portentoso. Osservava sempre chiudendo l'occhio sinistro e piegando il collo a destra quando si lasciava incuriosire dal mondo. È un libro di racconti, è uscito a maggio, questa è la prima presentazione romana, adesso ne abbiamo ascoltato un brano da uno dei racconti. Perché questo titolo? Humor vacui. Humor vacui è una domanda, ogni volta che me l'hanno fatta mi sono sempre uscite risposte diverse, perché in realtà i motivi sono tanti. Il primo è che mi piaceva il suono, mi piaceva il gioco dell'horror vacui, humor vacui, che può trarre in inganno, non sono racconti umoristici assolutamente, ma è semmai l'ironia del destino. Sono tante piccole storie, tutte diverse fra di loro, sono piccoli frammenti, diciamo che in un certo modo possono essere legati da questo senso dello scherzo del destino, del gioco del destino che sta in tutti i piccoli momenti delle giornate, della quotidianità, ed è assolutamente ironico a suo modo, anche quando non fa ridere. Quindi questo è uno dei motivi. E poi perché poi mi piaceva proprio come suono. Ok. Senti, sono racconti scritti in momenti diversi oppure li hai scritti nello stesso periodo? Sono scritti nel giro di 2 o 3 anni, magari uno ci ho messo proprio 3 anni di riscrittura, altri magari un pochino meno, ce n'è uno di 3-4 pagine, quello ci ho messo tipo solo 6 mesi, quello è stato un parto più veloce. Quindi alcuni si sono sovrapposti, altri scritti nell'arco di un annetto, però sempre partiti da spunti separati l'uno dall'altro.